Eccomi! Come vieni? Eccomi, com'è? Guardi che ho trovato una mosca nella bibita Una mosca? Mi dispiace Non l'avete stamattina, eh? Ecco qua! È anneghetta, completamente Non ha capito Ne voglio un'altra Un'altra? Certo, si sbrighi Eh, un momento Eccola qua! L'ho beccata al volo Stava decollando sulla chepa Oh, eccola qua Permito Ma insomma, secondo te, come deve...